si lasciano rapire. I poeti hanno la memoria troppo lunga e i ricordi aguzzi si attaccano al cuore. Sono padri severi con se stessi, lenti a cogliere i frutti del cinismo. I poeti imboccano sovente le strade del dolore. Sono testardi, così le scrutano del tutto, costi quel che costi. Stanno bene nei prati della solitudine. Certe volte si tuffano nei mari agitati dell'umanità e non sono bravi nuotatori. Ma in tasca i poeti hanno uno zaffiro con il potere di svelare incanti. Scorgono così la vezzosità della luna che alcune sere mette abiti di gala, poi li sfoggia sopra passerelle argentate o sulle curve pazienti delle colline. Captano ammalianti canzoni sul ritmo costante delle onde o nella melodia degli scrosci. Si lasciano rapire dai tramonti acquerellati sulla scena del cielo o dalla preziosità di un bacio. Stanno lì, inquieti, sul filo della vita. Il loro animo è una affollata stazione. I poeti pagano l'emozione con la moneta sonante del dolore.